Benvenuti a tutti. Allora, faccio questo video perché ho comprato il Nux Dual Loop Stereo da circa 10 giorni e sono passato da altri looper, ho avuto l'RC5, l'RC 10R, l'RC 500, l'RC 504, MK2, ma alla fine per il mio utilizzo non andavano bene. Quindi è uscito questo Nux Dual Loop Stereo e mi sembrava perfetto per registrare una parte magari di 5 battute e l'altra di 4, cosa che sull'RC500 era un po' più complesso. Cioè, i boss sono molto belli, sono perfetti, ma hanno diverse impostazioni che ti fanno veramente perdere molto tempo. E quindi ho scelto questo. L'audio va perfetto. Hai praticamente la modalità seriale, quindi fai prima un loop e poi sull'altra traccia fai il secondo loop. Oppure parallela, fai, non so, un giro d'accordi e nell'altra traccia fai la melodia. E quello funziona. È bello perché l'audio si sente bene, hai anche l'entrata per il microfono, sia quello con l'alimentazione a 48 volt e la puoi selezionare, sia quello normale dinamico. Hai praticamente due entrate, puoi entrare in stereo con la chitarra anche volendo per gli effetti, delay eccetera, e le due uscite. Io ho collegato tutto a un mixer della Zoom, funziona bene, quindi questo qui con la sua batteria, le batterie non sono un granché, ha diversi stili ma non sono un granché. Quindi userei una drum machine. Questo qua è il pezzo, ad esempio. Quindi, e qua è registrato in parallelo, quindi accordi, un riff. Il problema nasce quando si vuole utilizzare una batteria decente, cioè io ho una SR18 vecchia ma funziona molto bene ancora, ha tutte le impostazioni MIDI, l'ho configurata praticamente qui col suo adattatore che c'è dentro, l'ho messo nel MIDI in, quindi col cavo poi dopo che vai di qua entro nella SR18 Alessis nel MIDI out, è tutto già impostata per comandarle eccetera. Quindi io se premo play parte. Il problema è questo. Sentito? Sto tac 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 tac. Cioè a volte lo fa di tre, poi c'è una pausa, poi dopo riprende. Cioè è improponibile fare una roba del genere. Cioè se fate uscire eh, un loop e mettete la possibilità del MIDI, cioè, e questo MIDI controlla solamente il suo pedalino per altre funzioni, ditelo. Cioè, è un MIDI limitato, invece no, non dite niente. Quindi, facendo delle ricerche, ho scoperto che ha un problema sull'isolatore galvanico del MIDI. Adesso non chiedetemi cos'è, cosa non è, andate a cercare. Quindi, quelli professionali, Boss, fanno questo isolatore fatto a regola d'arte. Questi della Nux no, l'hanno fatto molto economico. Quindi ho provato a scrivere all'assistenza 10 giorni fa, niente, non mi hanno risposto. Ho scritto sul loro canale Instagram in un post in modo molto educato, elencando il problema che ho riscontrato, se eventualmente con un aggiornamento c'era la possibilità di risolverlo, anche se è molto difficile perché è proprio un problema strutturale di progettazione, cioè non possono isolarlo dopo, però magari riescono a risolverlo in qualche modo. Niente,
non mi hanno risposto neanche su Instagram e mi hanno cancellato il messaggio. Cioè, questa cosa proprio non mi piace. Quindi io questo qua adesso farò il reso e passerò a un altro looper. Pensavo a qualcos'altro tipo l'Airos, che mi sembra molto molto meglio. Non lo so, però mi dispiace perché per quanto riguarda l'audio funziona bene.